No! E' una tutta eh! Tu qui a destra, zia. A destra qui qua. Ancora, ancora. Buon lì. Tu lo fatti di me? No, lo fatti di me. Eh... Sì. Sì. Sì, sì. Ci si è nascosto. La nostra camera è nascosta. La fatti di camera. Mamma, guarda là! Guarda là! Guarda là! Guarda là la tua gamba! Nooo! Guarda là! E' là! E' là da tu! E' là da tu! Ti la fai davanti! Guarda! Guarda! Guarda le risate! Guarda le risate! Entro qua! E' là risate? Guarda! Ehi! Guarda! Ehi! E' un po' di mangiare l'acqua, va bene? Meno male ti sei presa guanti perché ho urlato due ore Laghetto verde Non è gelato Il gelato è solo ai lati Aspetta, aspetta Qui ti ho preso tutto il panorama Aspetta Pronto? Ci sono tutti i baffi viacciati Si, ti si vede, ti si vede Poi semmai parla che ti si sente che sei te che mi biscono Dai vai lì sotto, guarda bello lì sotto Vai vai lì quando ti ricapita di essere così bischio Grazie a tutti Ciao Mi so Ti ho chiederti di essere ciaia Non capisci vero? Grazie a tutti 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 Grazie a tutti